Una vita in vacanza, una vecchia che balla, niente nuovo che avanza, ma tutta la banda che suona e che canta, per un mondo diverso, libertà e tempo perso, e nessuno che rompe i coglioni. Ma siamo andati a farci un giro in Spagna e ci ha servito molto per allentare un po' le tensioni di quelle cose. Quindi anche voi vivete un periodo di stress. Andate in Spagna. Erasmus. E' una versione di Facile perché ci piaceva l'idea di portare una versione che fosse congrua e coerente a quello che porteremo live in estate e quindi l'abbiamo ora interpretata e rifatta nostra nel senso di noi ci. E sono così libero che posso essere debole. Grazie.